...eppurezza la parola, tutto quello... ...eppure che arrivi a campacavallo... Quelle braccia, per 100 forze di farce... ...non ci sai, una affettatrice... ...non sta bene... ...la battaglia che ha portato, ti verrà anche successo... ...dai che per l'imagore... ...cala che si fa... ...mi sono riferata il mio cappotto lungo da Simona... ...dai la guarda da Simona... ...ah ma mi vince... ...ah ma mi vedi? Grazie a tutti.